tal e parla o signore e sorge intanto al suo pietoso favellar dagli occhi della tua dama dolce lagrimetta pari alle stille tremule brillanti che alla nova stagione gemendo vanno dai palmiti di bacco entro commossi al tiepido spirar delle primaure fecondatrici or le sovvenne il giorno ah vero giorno allor che la sua bella vergine cuccia delle grazie alunna giovenilmente vezzeggiando il piede villan del servo con le burne odente segnò di lieve nota ed egli audace con sacrilego pie lanciolla e quella tre volte rotolò tre volte scosse gli scompigliati peli e dalle molli nari soffiò la polvere rodente indi i gemiti alzando a ita a ita parea dicesse e dalle aurate volte a lei l'impietosita eco rispose e dagli infimi chiostri i mesti servi asceser tutti e dalle somme stanze le damicelle pallide tremanti precipitaro accorse ognuno il volto fu spruzzato d'essenze alla tua dama e la rinvenne al fin l'ira il dolore l'agitavano ancora fulmine e sguardi gettò sul servo e con languida voce chiamò tre volte la sua cuccia e questa al sen le corse e in suo tenor vendetta chieder sembrolle e tu vendetta avesti vergine cuccia delle grazie alunne l'impio servo tremò con gli occhi al suolo utì la sua condanna a lui non valse merito quadrilustre a lui non valse zelo d'arcani uffici in van per lui fu pregato e promesso e in nudo andonne dell'assisa spogliato ond'era un giorno venerabile al vulgo in van novello signor sperò che le pietose dame in orridiro e del misfatto atroce odiar l'autore il misero si giacque con la squallida prole e con la nuda consorte alato sulla via spargendo al passeggere inutile lamento e tu vergine cuccia idol placato dalle vittime umane isti superba